Allora, giornalista, perché qui mangiano le ruote, piunni, maioco, palemme e tutti. Ho pensato di sviluppare un terno. Allora, sono cinque, che significa uomini che lavorano, ottanta giornalista, perché c'è una bella giornalista, e poi trentadue quartiere, che è quartiere Librino. Non lo dimenticate di giocare questo terno per Librino. Rispettare, riconoscere, rinnovare, rimodellare, reinventare, rinforzare, riflettere, ricreare, rinascere. Lì nascere, per Librino! Ho preferito la quiete orizzontale, l'attesa, il dolce insorgere impagabile, dell'immagine nella revrie, che va a spirale verso il fondo. Ho quel soppore galleggiante, su un mare increspato solo un soffio, ondulando suricci, stelle arancioni, branchi lentissimi, rottami di antiche guerre e abbastimenti. Ho dissipato, ma sono ancora qui, innamorato e gnavo. La vita che ci attende è un bosco fitto e scuro. In fondo c'è una strada e nella strada un muro. Nel muro una finestra aperta per guardare. Chi va non sa che trova, ma gli tocca di andare. Gli angeli di luce annunciano bellezza e vibrano nel vento, alti sulle case come in certi film. Li puoi riconoscere appena alzi la testa e guardi il cielo, il cielo sopra Librino. Vanno, vengono, Ogni tanto si fermano e quando si fermano sono nere come il corvo. Sembra che ti guardano come l'occhio. Vanno, vengono, per una vera, mille sono finte e si mettono lì, tra noi e il cielo, per lasciarci soltanto una voglia di pioggia. Il tempo di poesia non sento lì, tra noi e le padri. Il tempo di poesia è un vano, i conti Hillian. Il tempo di poesia sempre temporada, il tempo di poesia, l'這樣 ne ricordezzi quicki. Sì, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.